vai vai che ci sei fai un attimo così senti fai un attimo così bravo l'importante è che fatto così poi la tagliamo la parte della fiducia fausto non ti preoccupare la parte dopo la taglio non si vede non ti preoccupare un giro largo vai capra vai vai capra capra nel senso che ti arrambi vai mai perdo la fiducia oggi non è cosa i primi solo lui era per finta protolando anzi chi l'ha fatto vero grazie a tutti grazie a tutti